nata never numero 141 la morte bianca eravamo rimasti professoressa richard sono io ieri vai a casa adesso gli anni ci vediamo domani sì certo buonanotte buona notizia lo abbiamo trovato professoressa con l'annato è riuscito persino a raggiungere la città ovest del nuovo continente come abbia fatto in soli due giorni con noi alle calcanea non me lo spiego e particolare non mi interessa lo avete preso noi stiamo addosso per questo resto non ci sfuggire tup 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 gli occhiali non ci vedo un cazzo senza gli occhiali devo devo muovermi in fretta se mi raggiungono per me è la fine è il nostro buono cavolo oltre il vicolo lo becchiamo da nazione scala ci mancava anche questo proseguo io a piedi cerco tu prendi l'auto e vai dall'altra parte del mercato d'accordo Irina dall'altra parte del mercato chiedo scusa tu ehi devo camminare calmo camminare normalmente non dare nell'occhio tra questa falla possa farsi ma non da mi ha anche una busta di timo e una busta di bergamotto e credo che prenderò anche dello zafferano. Timo, bergamato e zafferano, mi li preparo subito. Non fra in te nemmi nata, mi fa piacere passare un po' di tempo insieme e cucinare per te. Ma prima ti abitui alla tua vita da singolo, meglio è. Un tempo sapevi arrangiarti molto meglio, hai ragione meglio. In effetti mi sono parecchi impigrito. Fermati, ma che succede? La tua fuga è terminata, Waze. Non costringe me alle maniere forti. Ah, il diavolo! Eh, che fate? Stumpe! Te la sei cercata? Mi è mancato per un pezzo. Scusate, un attimo di arricoglio di mezzo. Maledi zafferano, ti farà pagare tutta questa fatica. Voglio capire cosa sta succedendo. Caprime le spalle, sei d'accordo? Sono sfinito, ma non posso fermarmi. Tu? Uff! Certo, aspetta, io... Uasch, no, stud, ag, bella bird, jerk, ug, Caricolo in auto, dobbiamo andarcene al più presto da qui, abbiamo attirato l'attenzione di troppa gente, Giacco carica Waze, poi andiamo da Cardo, Quell'uomo sembrava terrorizzato, e la donna lo ha ricorso fino a questo vicolo, Miseria, è troppo tardi, Grazie a tutti,